OLA! Troppa paura! Nel frattempo io metto a posto la quadratura. Ciao zia! Allora, suoniamo! Visto che ci annoiamo qua! No... Ciao, anta! Tidigli sallare Allora! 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 Grazie a tutti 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 Ti vorrei Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Tutti Grazie a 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 tutti E a tutti E a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti